questo è il cappellino spazzo per quel potere anche troppo adesso con il mio amore non è il posto per noi no non è il futuro conferitemi da Cristo non è il fisico come è fa cagare raga ma che acqua senta un calzo fa schifo è stato di acqua della piscina la mattina non è vero l'acqua di Cristo marcia come lui sulle scarpe almeno ce l'ha bene dietro no no che schifo hai appena riempito la vecchia acqua santa in the water in the water no no no